Tutti sognano, ma non allo stesso modo. Coloro che di notte viaggiano nei polverosi recessi della loro mente si svegliano scoprendo che i sogni sono illusione. Coloro che sognano di giorno sono uomini pericolosi perché possono vivere i loro sogni a occhi aperti e realizzarli. Io sono uno di questi. Autore dei sottotitoli e revisione a cura di QTSS Mani in alto. Ti stai divertendo, amico? No, sei proprio uno spasso. Accoglienza da re. Sono puliti. Chiedo scusa. Non si è mai troppo prudenti. Suppongo tu sia Talbot. Il signor Sullivan e il signor Drake. Esatto. Ce l'avete? Ma prima vediamo i soldi. Cutter. Ci sono tutti. Ora vediamolo. Devo controllare se è autentico. Ovviamente. Argento, sedicesimo secolo, stile elisabethiano, con inciso il motto di Sir Francis Drake. Beh, sembra proprio autentico. Ma certo che è autentico. Se posso chiedere, come lo avreste ottenuto? È importante? Il mio cliente sarà molto soddisfatto. Aspetta un attimo. Sali, sono finti. Le assicuro, signor Drake. Oh, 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 hai ragione. Finti come una banconota da tre dollari. Ma che razza di storie è questa? Dovrei chiederlo io a voi. Tutte cazzate. L'affare non si fa. E tu? Puoi dire al tuo cliente che è colpa tua. Forza, Nate, andiamocene da qui. Non siete in condizione di poter trattare. Ora datemi l'anello, prendete i soldi e uscite di qui da gentiluomo. Finché vi è consentito. Fa come dice, figliolo. Sei un ladro? Bella questa. Da che pulpito. Coraggio. Non sai fare di più. Questo è mio! Sei io e te. Non ci provi con me, coraggio. Sto noso. Oh, come... Che fai? Fatti la fiacca. Ok, amico. Per te è finita. Forza, via da qui. Che era questo? È la bestiore. L'ho preso. Ok, colpisci. No, pessima idea. Prendetelo. Menta. Prendetelo. Hey, mi hai rovesciato il Drake! Ragazzi, ora smettete, ok? Prendetelo! È una festa privata o ci posso venire? Vieni, non freddo, ragazzi! Stendeteli! Non sai fare di meglio? Che vorresti fare? Cavolo. La faccenda ci è sfuggita di mano. Diavolo. Ok, grazie. Fatto. Cavolo. Che schifo. Fatti sotto. Senti. Ammi solo un secondo, ok? Arrivo subito. Ok, continuiamo. Ah! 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 Tutto bene là dentro? Ferito? Sì, nell'orgoglia. Coraggio. Andiamo, Nate. Qui. Usciamo da dietro. Che rispetto di merda. Ah, e anche l'odore. Fermateli! Ho preso il vecchio! Che mi dici? Pronto, ragazzo? Già. Andiamo. Ops. Merda. Oh, diavolo. Vieni, vieni. Vieni. Il solito Yankee. Tutto chiacchiere. Ehi, ehi, ehi. Può bastare. Vero amico. No. Resta giù. Ciao, Victor. Kate. Vedo che sguazzi ancora nel fango con il tuo pupillo. Davvero poco dignitoso per un uomo della tua età. Tu avrei dovuto immaginarlo. Oh, stai attenta. Non vorrei ti sciogliessi. Il solito spaccone da due soldi. Così impavido. Mi chiedo cosa ti spaventi davvero. Non i proiettili o il sangue o le ossa rotti. No. Tutto questo ti eccita. Non è vero? Ingannare la morte. Oh, no. No. Signor Sullivan, non farò male al tuo caro ragazzo. Voglio soltanto ciò che mi appartiene. Ridammelo sotto. Cutter! Oh, no. Sta zitto. Oddio, no! Idiota! Oh, grazie, sua maestà. Marlo, dobbiamo andarcene da qui. Oh, andiamo. Sono solo due poveri coglioni. Da casa... Oh, grazie. Sono... Oh, grazie. Ciao. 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 Ciao... Cuo show la come va? Grazie a tutti. Ok.